Era da un po' che volevo riprovare qualche tastiera meccanica di Akko, ma con un modello non troppo costoso, già preassemblato, insomma un po' per tutti. L'occasione giusta è stata questa 5075B Plus, una tastiera che fa un sacco di cose bene, è piena di RGB ed è praticamente plug and play. Akko ha lavorato molto bene per quanto riguarda l'estetica. È una tastiera davvero bella sia con illuminazione RGB accesa che spenta. Ha delle linee interessanti che, come al solito, richiamano i modelli di fascia più alta da assemblare. La costruzione in generale però è molto buona. Purtroppo è tutta in plastica e non ha nemmeno una lavorazione particolare, ma è costruita bene, non ci sono particolari sbavature e comunque, ripeto, tenete conto che queste tastiere qui sono sempre meglio di tutte quelle tastiere random che si trovano su Amazon, anche di brand gaming più famosi. Prima di passare alla ciccia voglio dare una nota di merito alla confezione che prevede un bel po' di keycaps per personalizzarla un po', altri switch nel caso in cui servissero di riserva, tutti gli strumenti per togliere keycaps, switch ed anche dei supporti in più per la struttura gasket mount. Già perché anche lei è una gasket mount, ormai devo dire che tutti i brand di tastiere custom hanno affinato bene la tecnica delle gasket mount, anche qui nessun problema, ma attenzione a smontarla perché dietro non ci sono le classiche vitine che avrei preferito, quindi praticamente dovete forzare un po' il case superiore per aprirla. Le vitine sarebbero state meglio, ma ve l'ho detto, è praticamente plug and play. Ha 3 modalità di connessione, via cavo, Bluetooth e Wi-Fi, con la possibilità di riporre il dongle nello spazio in basso. Tra le altre cose, funziona molto bene in wireless. Poi ci sono i classici piedini per la regolazione e l'inclinazione e anche la comodissima rotellina per i controlli multimediali, veramente utilissima. Questa grafica sul sito ufficiale di Akko vi fa capire bene quanta attenzione è stata messa al suo interno per l'insonorizzazione e la cura dei dettagli. E devo ammettere che anche ad un primo sguardo si vede e si sente che è veramente importante. Ed essendo una gasket mount, una volta rimosso il case superiore avrete accesso a tutte le componenti, ma fate attenzione se la volete aprire a rimuovere la rotellina qui, attenzione alle strisce LED che sono 2, porta USB-C e anche la batteria da 3000 mAh. Il PCB Hot Swap South Facing vi dà quella tranquillità in più per la compatibilità di switch e keycaps e poi vi permette di giocare con i vari effetti dei LED RGB che su questa Akko sono davvero belli, hanno una marcia in più perché le 2 strisce LED creano un bel effetto di diffusione anche sulla scrivania. I keycaps sono molto buoni, da questo punto di vista Akko sa sempre fatto suo. Si tratta dei classici PBT double shot con un lettering fatto davvero bene, tutto ordinato, preciso e senza sbavature. Io l'ho tenuta praticamente stock perché mi piace questo look molto stealth, davvero professionale, ma sta bene anche con gli accenti grigio chiaro che Akko include in confezione. Io ho provato questa tastiera con gli switch Cream Blue Pro V3 di Akko. Sono dei tattili, forza di attuazione 45 grammi, corsa totale di 3.3 mm, sono a 5 pin, sono shine through, insomma molto belli da vedere anche se io non sono amante di questa tipologia di switch. Il bello di una custom è che ci potete mettere un po' quello che volete. Io avevo anche questi Akko V3 Cream Yellow Pro che sono simili ai Gateron Yellow Pro e volendo si può configurare anche così direttamente con gli switch gialli sul sito Akko ed utilizzando la stock senza nessuna mod proprio come mi è arrivata, quindi con la lubrificazione di serie, insonorizzazione stock e gli switch blu che ripeto non adoro particolarmente, in fondo mi sono trovato molto bene. Personalmente lo trovo un punto a favore di questa tastiera che, sebbene non incontri proprio i miei gusti personali per quanto riguarda la scelta degli switch o di alcune componenti per quanto riguarda la pre-build, devo dire che mi sono trovato veramente bene. E beh, da dire che si vede però, è da battaglia, fa proprio il suo dovere. Io non mi faccio nessun problema con il fatto che è una ISO Nordic, nemmeno il 75% è un problema, utilizzo un po' tutto, basta che siano compatte, ecco. Apprezzo anche il profilo Cherry, insomma, fa decisamente il suo, ci ho preso subito un buon ritmo, non ancora velocissimo al momento, ma dopo già qualche ora ho iniziato a prenderci confidenza. Ci ho lavorato senza problemi, il sound è bello ritmato grazie al set di switch blu tattile, forse un po' troppo presente e aperto come suono, ma in questa configurazione è normale, ed incredibilmente ho apprezzato anche gli stabilizzatori pre-lubrificati, mi aspettavo di peggio ed invece sono buoni. Ovviamente ragazzi buoni in base al prezzo e al fatto che sono pre-lubrificati stock.
se fate un lavoro manuale, io lo dico spesso, ci perdete del tempo, ma l'effetto è completamente diverso. Io l'ho utilizzata prevalentemente in wireless e devo dire che non ho riscontrato nessun problema di latenza, nemmeno in gaming, dove avevo sentito qualche lamentela sui precedenti modelli. Con questa si lavora e gioca senza problemi, è tutto funzionante e ben preciso. Ma ora è il classico momento di un po' di sound test, vediamo un po' come suona, tutto a stock. Tirando le somme direi che A corrisponde bene al resto del mercato. Questa 5075B Plus ha tutto al posto giusto, funziona molto bene ed è anche interessante perché non ha tutta questa voglia di perdersi in milioni di mod e vuole una tastiera a tutto tondo che possa far bene fin dal primo momento. Il prezzo sul sito di Acco è di 109 euro, se ci sono poi ulteriori codici sconto o promo ve li metto in descrizione. Si trova anche su Amazon ma ad un prezzo più alto, anche se ho visto che anche lì ogni tanto mettono delle promozioni. E poi lo sapete, queste tastiere un po' si prendono per entrare nel mondo delle tastiere meccaniche custom, per provare qualcosa di già un pochetto più strutturato rispetto a quelle commerciali. Qui si punta a qualche mod, cambio di switch, se andate a fare una lubrificazione particolare può tirare fuori ancora di più. Qualche mod anche estetica, per esempio la rotellina si può cambiare abbastanza facilmente, però se non volete perderci tanto tempo ed è normale, ed Acco secondo me l'ha pensata anche per questo, la prendete così com'è la gameplay e lei funziona. E nulla, anche per oggi è tutto, mi piace sempre tanto parlare di... Ah, che bello! Tastiere meccaniche custom, anche se in Italia è ancora una super nicchia, ma secondo me con questo miglioramento generale delle tastiere più gasket mount, ancora dettagli rifiniti, prima o poi anche in Italia sarà una nicchia che si allargherà. Ma sono curioso di sapere la vostra in basso nei commenti, come al solito ci sentiamo qui e nulla, anche per oggi è tutto, un saluto da Bernardo per tuttotech.net, ciao!